Ciao, in questo video vedremo questo nuovo LCR meter o ponte LCR che ho acquistato. È sempre un Zoe come l'oscilloscopio che ti ho già fatto vedere in video precedenti. Mi è piaciuto perché ha la stessa forma, dimensioni e sta bene vicino all'oscilloscopio. Prima di acquistarlo ho verificato le caratteristiche che mi sono sembrate molto interessanti e quindi andremo a vedere adesso tutte le sue caratteristiche anche in confronto a un mio vecchio LCR meter che manderò in pensione. Ti farò vedere come è fatto dentro, faremo delle misure e lo compareremo sia con uno strumentino cinese e con il mio vecchio LCR meter che ormai ha tantissimi anni. Andiamo a vedere. Ho acquistato questo nuovo ponte LCR per sostituire e mandare in pensione ormai questo vecchiotto ponte LCR totalmente analogico. Infatti esso misurava solo il Q e il D, che poi andremo a vedere, perché ai tempi, non avendo dentro dei microcontrollori, non erano in grado di fare operazioni matematiche. Questo LCR, anche essendo hobbistico, è nettamente più preciso di questo professionale o semiprofessionale molto vecchiotto, e in più ho delle informazioni aggiuntive quali la X, il θ e l'SR, cosa che qui non abbiamo perché vengono calcolate di conseguenza. E in più ho anche la misura Z, che è l'impedenza del circuito, cosa che qui non abbiamo. Inoltre questo qui poteva fare la misura solo di due frequenze, 1 kHz e 120 Hz. Qui dopo andremo a vedere che abbiamo più possibilità. Abbiamo la possibilità anche di variare il livello, qui non c'era, e la possibilità di variare la frequenza di lettura, cosa che qui non c'era. Anche questo aveva la possibilità di fare la misura 4 fili più la terra di guardia. Questo non permetteva di inserire lo spinotto Kelvin, cosa che si può fare di qui, però anche questo ha la possibilità di inserire i puntali normalissimi, o un puntale da un tester, o i puntali, quelli in dotazione, che fanno la misura in Kelvin. È inserito nello stesso contenitore dell'oscilloscopio ZT303 che abbiamo già visto in altri video. In pratica hanno usato lo stesso guscio, infatti la parte dietro è completamente uguale, la superiore qua hanno messo un tappo, hanno cambiato solo la mascherina, questa, e il display che è leggermente più piccolo. Anche questo è dotato di ricarica USB, si ricarica con un normale caricatore per smartphone e da qua si può collegare anche al PC per aggiornare il firmware e anche per leggere i parametri. Ha un numero seriale, come ce l'aveva anche l'oscilloscopio. Questa è la sua scatola, dove vediamo i due modelli. Quello semplice è quello che ho preso io, ce n'è un altro modello che fa anche il test delle batterie e ha un connettore in più, questo qui. Questa è la sua confezione, dove abbiamo i puntali di misura a 4 fili con le pinze, uno spessore che poi vedremo come inserirlo, soliti puntali dei tester cinesi, il cavo per la ricarica USB-C. Adesso andremo a utilizzare lo spessore e le pinzette di misura a 4 fili. Vediamo ora le caratteristiche di ciò che può misurare. Come condensatori, come capacità, parte da 1 picofarad e arriva da 100 millifarad. Dopo, a seconda della frequenza, c'è una tolleranza diversa. La tolleranza più precisa ce l'abbiamo a 1 kHz tra 1 nanofarad e 1 microfarad, che è del 0,5%, e comunque si ha anche a 10 kHz. Per quanto riguarda le induttanze, anche qui partiamo da 1 microhenry a 100 henry. La parte più precisa è sempre nella zona 1 kHz, infatti lui come misura di partenza ha 1 kHz. Come resistenza può misurare da 0,01 ohm, quindi 10 milliohm, a 10 megaohm. La precisione ce l'abbiamo comunque ancora qua, nella zona 1 kHz, da 1 ohm a 100 kOhm. I valori che visualizziamo sono la X, che è la reattanza capacitiva induttiva, il parametro D, che è il fattore di perdita, il Q, che è il fattore di qualità, il θ, che è l'angolo di fase, e l'SR, che è la resistenza equivalente serie. Può fare la misura in serie e parallelo all'interno, però qui consiglio di lasciarlo in automatico perché sennò
dobbiamo sempre spostarci a secondo se il valore è basso, sia di capacità che di induttanza. Le frequenze che possono essere selezionate sono 5, da 100 Hz a 100 kHz. Abbiamo la possibilità di variare il livello della tensione sinusoidale d'uscita da 0,1 volt a 0,6 volt a seconda di quello che misuriamo, perché il 0,6 non è disponibile dappertutto. Questo perché quando andiamo a fare misure in circuit, quindi nel circuito montato, il 0,6 volt potrebbe disturbare alcuni semiconduttori che potrebbero andare in conduzione, tipo transistor, quindi è utile magari scendere con tensioni più basse. Queste sono le 3 modalità di misura: lo speed, che è un secondo, una volta al secondo, 2 volte al secondo o 4 volte al secondo. L'impedenza uscita 100 ohm, la regolazione della luminosità, si spegne in automatico con questi tempi preimpostabili, il buzzer si può anche escludere, c'è la possibilità di fare varie calibrazioni del ponte, la durata delle batterie sono 13 ore sempre acceso. C'è anche la possibilità di fare una calibrazione fine, ma bisogna avere delle resistenze di precisione di tutti questi valori. Consiglio di non toccare la calibrazione perché è già fatta di fabbrica, a meno che abbiamo a disposizione resistenze molto precise di calibrazione. Prima di iniziare con la prova vera e propria lo vado a smontare, tolgo le 4 viti posteriori per vedere come è fatto nel suo interno. La realizzazione è di alta qualità sia per le plastiche, che sono di 2 tipi, una gommosa e una rigida. Le viti non sono autofilettanti ma hanno messo gli appositi inserti. Bel lavoro. Qui abbiamo la batteria 18650 litio solita. Vediamo il microcontrollore principale con la sigla cancellata. Tutta questa zona non montata serve per il test della batteria, che viene montato qui. Qui abbiamo un po' di integrati, penso per tutto il controllo analogico. Qui vediamo un fusibile autoripristinante, anche questo qui piccolino è un altro fusibile. Direi che la realizzazione è perfetta, fatta davvero bene. Questo è il cicalino, questa è la parte interna. Come possiamo vedere non ci sono componenti, c'è solo il flat qui che va al display e queste lamelle di connessione. Questa è la batteria, le viti e gli sportellini. L'accensione si fa facendo una pressione breve, allo stesso modo lo spegnimento, non è come l'oscilloscopio che bisogna tenere premuto, si schiaccia e si lascia. Accendiamo, si ricorda l'ultima modalità usata, quindi se noi ad esempio lo spegniamo nella modalità R, function R, che sta per resistenza, alla riaccensione successiva avremo R. Vediamo un po' cosa servono tutti questi tasti. Frequenza, possiamo variare la frequenza di misura nei 5 livelli che abbiamo visto all'inizio. Anche questi valori vengono memorizzati, quindi alla successiva riaccensione ce li abbiamo. Quindi partendo da 100 Hz, 120 Hz, 1 kHz, 10 kHz e 100 kHz. Lasciamo su 1 kHz, che è più o meno sempre il default. Level mi va a cambiare il livello della tensione, che dopo ti farò vedere con l'oscilloscopio che esce per fare la misura. Premendo una volta fa 0,1, 0,3 e 0,6. Non per tutte le misure abbiamo 3 tensioni, perché se ad esempio vado in altri modi, tipo condensatori elettrolitici, di livelli ne ho solo 2, 0,1 e 0,3, non ho il 0,6. Però sui condensatori elettrolitici viene impostato in automatico il bias, che poi anche questo ti faccio vedere con l'oscilloscopio cosa significa. Che se vado nella misura EK vuol dire electrolytic capacitor, se vado nel modo condensatore normale C, il bias è 0, però posso andare anche a mano a spostarmi in questi menu qui con la freccia, posso far passare tutti. Questi sono tasti veloci, posso andare ad esempio nel bias a spostare da 0 a 0,5. Mettendo la funzione C a 0,5 diventa uguale alla funzione EK. Quindi abbiamo visto frequenza, livello, speed, che è questo qui che adesso è sul medio, c'è fast e slow, quindi una volta al secondo per avere maggior precisione, medio 2 volte al secondo e veloce 4 volte al secondo. Questo comunque la lettura non cambia molto, possiamo benissimo lasciarlo su medio.
Poi il quarto tasto sono le varie misure che posso visualizzare, la seconda riga, perché nella prima riga abbiamo il valore del componente in misura, in questo caso il condensatore, e abbiamo tutti questi parametri e variano ogni volta che premiamo il D, il Q, la X, il θ e l'SR, che è indicato come R, come resistenza, che poi andremo a vedere. Poi c'è questo tasto qui che fa auto, che è questo model, serie, parallelo e auto. Consiglio di lasciarlo su auto perché lui fa una misura in serie, quindi si mette in serie o in parallelo all'interno, però questo qui bisogna cambiarlo secondo se il componente misura a bassa, ad esempio capacità, alta capacità, sia per condensatori ed induttanze, quindi meglio lasciarglielo fare a lui. Il range, anche questo, come lasciarlo su automatico, si cambia da qui, bisogna andarci su e qui ho i vari range. Io anche questo lo lascerei su automatico. Questo tasto fa anche il setup, tenendolo premuto a lungo, lo vediamo per ultimo. Questi sono i 4 modi di misura, che è quello più importante. Ogni volta che si preme cambia la tipologia. Function C, condensatori, L sta per induttanze, Z è l'impedenza, i cap sono i condensatori elettrolitici, auto si autoadatta. Quindi già lasciandolo su auto lui cerca di individuare se una resistenza, una capacità, un'induttanza. Questo è l'hold classico per bloccare la visualizzazione. Questo è il tasto del relativo, che sarà molto utile, poi lo vedremo. Tenendolo premuto lungo si imposta il relativo. La pressione breve invece entra in modo tolleranza. Per fare la comparazione rispetto a un valore noto si imposta la tolleranza per vedere se il componente rientra in tolleranza. Il valore si imposta qua e la tolleranza si imposta così. Poi abbiamo per ultimo il setup. Bisogna tenere premuto a lungo il tasto setup. Vediamo la versione del firmware. Sul sito c'è ancora la versione 1.07 e mi è arrivato con la 0.8. La lingua c'è inglese e cinese, non ci sono altre lingue. La luminosità, il timer di autospegnimento, così è escluso, così è inserito, il bip acceso spento, calibrazione consiglio di lasciarla stare e questo qui per portare tutti i parametri di fabbrica. Per uscire bisogna tenere premuto lungo il tasto stesso di setup. Sotto abbiamo queste fessure per il connettore Kelvin, che io non ho. Ci sono in pratica delle lamelle che mettono in contatto l'L-pot con l'L-cur. L-cur e L-pot li mettono in cortocircuito e queste due mettono in cortocircuito cur e pot. Questa qui è la linea di guardia che è la terra dell'eventuale cavo schermato della pinza del connettore Kelvin. Quindi se dovessimo usare una lettura a 4 fili dobbiamo andare a aprire queste lamelle perché la chiusura viene fatta qua in fondo. In pratica partono 2 fili, è indifferente perché uno è collegato su questo lato della pinza e uno sull'altro lato. Su uno esce la frequenza di misura e sull'altro viene fatta la lettura. Quindi succede che su un cavo c'è l'uscita che arriva da lui e sull'altro viene fatta la lettura. In questo modo viene compensata la lunghezza del cavo. Questo è utile per misurare, ad esempio, valori molto bassi di resistenza, se no si misurerebbe la resistenza del cavo stesso. Però per far questo bisogna andare a aprire e loro hanno inserito all'interno della confezione questa piastrina per andare a aprire. Avrei preferito un interruttore. Questo strumento non so quanti anni ha, ma già allora aveva 2 fili, 4 fili e lo faceva all'interno in modo già elettronico. Non ci sono cose meccaniche che potrebbero fare dei falsi contatti. È l'unica cosa negativa che ho visto e secondo me col tempo queste lamelle potrebbero aprirsi e non fare più contatto. Altra cosa positiva invece è che io posso andare con un condensatore a fare la misura direttamente qua nelle lamelle, che poi andremo a vedere, cosa che non potevo fare con il mio vecchio LCR. Possiamo fare anche la misura direttamente con 2 fili, con una pinzetta o con i puntali del tester o con una pinzetta tipo questa, semplicemente inserendolo tra H
pot e LPOT, o anche questi qui non hanno importanza perché comunque sono in cortocircuito e devono rimanere in cortocircuito per poter andare a fare la misura. Ad esempio adesso sono su R, se metto insieme vado a misurare la resistenza del cavo 0,7. Purtroppo nella misura due fili non c'è la possibilità di fare il relativo, cioè anche premendolo non me lo fa. Nella misura 4 fili premendo qui mi viene fuori 0. Avrei preferito di poter fare la misura relativa anche a due fili, cosa che potevo fare col mio vecchio LCR. Quindi visto tutti i menu e le uscite, inseriamo i puntali di misura a 4 fili e vediamo un po' di misure, comparandole magari al mio vecchio LCR e magari al mio vecchio economico cinese LCR. Prima di iniziare le misure vere e proprie, volevo farti vedere cosa usciva dallo strumento, il segnale che viene inviato per fare la misura. Andiamo a vedere, infatti vedo già una frequenza, andiamo a misurarla andando in misure e mettiamo F-count, quindi ho 1 kHz con 825 mV, mettiamo il picco picco che è il primo e togliamo Vmax. Picco picco è 1,6 volt, qui abbiamo 0,6, probabilmente il valore RMS, mettiamo l'RMS, RMS 596 mV, quindi sono i 0,6 volt. Frequenza 1 kHz, andiamo a cambiare il livello, infatti si abbassa a 0,1, 0,3 e 0,6. Se cambia la frequenza, 10 kHz, perfetto. Frequenza 100 kHz, cambiamo ancora frequenza, scendiamo a 100 Hz, 100 Hz, perfetto, livello e frequenza. Il bias, che è quello che serve per i condensatori elettrolitici, lo possiamo vedere o cambiandolo qui o andando su ECAP, C, L, Z, e cap, vedi che si sposta su di quello che ho impostato qui, BIAS 0,5, c'è solo quell'impostazione, cioè posso cambiarla ma posso portarla a 0 o 0,5, non ho altre. Questo serve per andare a polarizzare il condensatore elettrolitico e quindi avere una misura più accurata, cosa che non faceva il mio vecchio LCR. Questa qui è una buona cosa. Vediamo adesso cosa esce da qui. Nel mio vecchio esce la stessa cosa più o meno. La differenza ho visto che escono dei treni di impulsi a frequenza. Proviamo a collegare questo strumento, accendiamo, andiamo in test. Sembra che dia degli impulsi, sta misurando il 10 megaohm, impedenza di ingresso della sonda. Proviamo a mettere a 1 volt, vediamo cos'ha. C'è già una tensione che è più alta di 1 volt. C'è una frequenza molto bassa di misura, non sembra quasi neanche una frequenza. C'è quella roba qui, ma non è una frequenza. Sono 50 millisecondi, vediamo un po'. C'è quella robaccia lì, quindi non viene inviata una frequenza vera e propria, ma va a cercare il tipo di componente e ne determina il valore. Non è come un vero ponte LCR. Poi proveremo a fare una misura anche con questo per vedere le differenze. Vediamo adesso la misura dei componenti col metodo 4 fili usando le sue apposite pinze in dotazione. La cosa più importante di quando andiamo a fare la misura a 4 fili è inserire questo isolatore. Altrimenti la misura a 4 fili non viene fatta perché vengono messi insieme all'interno tramite queste lamelle i fili, diciamo, l'unione, la giunzione del L-Cur, L-Pot, H-Cur e H-Pot deve essere fatta sulla punta dove c'è la misura. Quindi bisogna ricordarsi questo, o lo lasciamo sempre inserito perché se ce lo dimentichiamo la misura è sfalsata, specialmente se andiamo a misurare resistenze di basso valore. Partiamo da una resistenza di precisione
Io ho questa resistenza di alta precisione a 0,5% che è 604 ohm. Andiamo a misurarla. 604,1. Non mi piace molto che continua a muoversi l'ultima cifra, ma si muove anche di tanto. Avrei preferito più stabilità, anche se vado a diminuire lo speed. Slow, l'ultima cifra, si muove tantissimo, quindi è quasi inutile l'ultima cifra. Vediamolo di qui, vedrai che c'è una cifra in meno, ma perlomeno non abbiamo questo continuo movimento. Aspetterei che su una resistenza, con una misura a 4 fili, l'ultima cifra stesse un po' più ferma. Qui faccio una misura a 2 fili, mettiamo su R, già su R, frequenza 1 kHz, però sulle resistenze non ha molta importanza, 605,1. Il valore è molto simile, se cambio la frequenza non cambia assolutamente niente sulle resistenze. Vediamo adesso una resistenza di basso valore, questa qui è 0,1 ohm. È bene fare l'azzeramento quando si fanno misure di resistenza così basse, è già quasi zero, però premendo REL si fa lo zero perfetto, preciso. 0,1 ohm perfetto. I parametri della riga sotto non sono importanti per la resistenza, come anche il livello, frequenza e bias non servono sulle resistenze. Andiamo a misurarle su questo. Su quest'altro strumento è bene fare lo 0 facendo il REL. ,08 più o meno è simile, questo qui è 0,1 e 0,83. Vediamo se mi cambia mettendo a 120 Hz, però mi richiede la calibrazione. ,1 perfetto, quindi a 120 Hz sembra meglio. Passiamo adesso ai condensatori, vediamo un elettrolitico, questo è un vecchio ITT da 4,7 microfarad a 100 volt, non è a basso SR, 85 gradi, bisogna andare su un'apposita funzione per gli elettrolitici che la chiama ICAP. Vediamo qui il bias che va a 0,5 come abbiamo visto con l'oscilloscopio. Colleghiamo i capi del condensatore, 5,9 microfarad. Adesso vediamo le altre informazioni. Il D, che è quello che ci dà anche qui, mettiamo sul condensatore, qui abbiamo D e Q, che erano le cose che ci venivano fornite ai tempi. Il D che è il fattore di perdita, che più basso meglio è, e il Q è il fattore di qualità, che è il contrario, che più è alto e migliore è il componente. Si può calcolare a ritroso PSR, cosa che qui viene fatta col microcontrollore, qui non potevano farlo, tramite due formule che sono queste qui. Noto il D, l'SR si calcola facendo 1 diviso 2πf, che è la omega, per la capacità del condensatore in farad, e ho il valore di resistenza in ohm. Oppure noto il Q, si fa sempre 1 fatto omega, che è il 2πf, per il valore del condensatore in farad, per il Q letto avrò la resistenza in ohm. Questi nuovi strumenti ci vengono in aiuto perché ci danno il valore in tempo reale del D, come questo, del Q, però in più abbiamo calcolato la reattanza capacitiva, che questa è legata alla frequenza. Se cambia la frequenza, la reattanza capacitiva di conseguenza cambia. A frequenza alta la reattanza è pressoché zero di questo, a frequenza bassa ad esempio abbiamo 256 ohm. Portiamo 1 kHz. Abbiamo lo sfasamento, per il condensatore ideale è meno 90, per l'induttanza è più 90 gradi, però questo qui non è indice di bontà del condensatore, è solo l'angolo di sfasamento tra tensione e corrente che vengono misurati, perché la bontà del condensatore la possiamo vedere solo con il Q, il D e il meglio calcolato, che è molto comodo per noi, il valore di ESR misurato in ohm. Questo ha un SR di 1,1 ohm, però per sapere se rientra negli standard dobbiamo fare uso
di una tabella. Queste tabelle le possiamo trovare su internet, comunque te la allego anche in descrizione. 4,7 microfarad 100 ohm deve essere almeno meno di 23 ohm. Noi abbiamo un ohm, quindi questo condensatore, essendo molto vecchio, una volta i condensatori li facevano molto bene, essendo molto vecchio ha un SR ottimo, non è a basso SR ma è meglio di tanti a basso SR nuovi che ci sono in giro. Facciamo load, così poi lo compariamo con l'altro. Un'altra cosa bella di questo strumento è che facendo load tiene in memoria tutti gli altri parametri, quindi posso andare a vedere il D, il Q, l'X, il θ e così via. Questo qui è un condensatore ITT, non so gli anni che avrà, addirittura i terminali ossidati. Andiamo a misurarlo con questo strumento, quindi andiamo a 2 fili a 1 kHz come l'altro, il più e il meno, anche qui rispettiamo la polarità. I condensatori devono essere scarichi, se no danneggiamo lo strumento. Qui è proprio scritto, devono applicare tensione ai terminali e scaricare i condensatori prima del testing. Abbiamo 5,9 microfarad, uguale, con un Q di 19. Andiamo a vedere se il Q è uguale. Q23, però è molto vicino. Andiamo sul D, 0,051, 0,042. Sono molto simili. Misuriamo lo stesso condensatore adesso con il misuratore cinese. Qui non c'è più o meno perché i tre coccodrilli sono indifferenti. Ho 6,4 microfarad con un ESR di 0,47. Andiamo a vedere l'ESR, non è proprio uguale, però in linea di massima per capire se il condensatore è buono questi strumentini vanno più che bene. Vediamo una capacità più elevata, 2200 microfarad, togliamo l'old, più e meno, 2060 microfarad più o meno, continua a muoversi. 003, andiamo a vedere, 2250 volt, siamo qui, 0,09, 0,03, quindi siamo nelle specifiche. Anche qui possiamo andare a vedere altri parametri, però la cosa più importante nel condensatore, diciamo, è l'SR, quindi è quel valore qui. Possiamo andare a cambiare la frequenza, questo sì, in base alla frequenza che andrà a lavorare questo condensatore. Quindi se è in alta frequenza potremo salire e vedere come si comporta. A frequenza molto bassa, tipo quella di rete, vediamo che i parametri sono nella norma. 120 Hz e 1 kHz, diciamo, sono più o meno uguali. Vediamolo adesso in confronto con quest'altro strumentino, che non è un LCL meter come questo, ma è solo un prova condensatori. Riproviamo i condensatori che abbiamo visto in precedenza. Questo è il 4,7 microfarad. Questo strumento mi sembra che faccia la prova tra 1 kHz e 100 kHz, dipende dal valore del condensatore. Quindi questo è un condensatore piccolo, presumo che usi 10, 20, 30 kHz. Quindi 10 kHz, 5,7 microfarad. Andiamo a vedere l'SR. 0,2. Metto in hold. Questo qui non ha la polarità, indifferente. Ha anche un circuito di scarica di condensatori in automatico. (6,2, 0,4), non è proprio uguale. Il bello però di questo strumentino è che con il bip si riesce a capire subito se il condensatore è buono o no, perché la tabella che ti ho fatto vedere, questa qui, lui ce l'ha memorizzata al suo interno, quindi per ogni valore di condensatore lui già indica se il condensatore è guasto. Se fosse guasto qui esce e fa anche un suono diverso. Proviamo gli altri. Ho preso un 100 microfarad a 25 volt, questo qui è a basso ESR. Rispettiamo la polarità. Io qui abbasserei un po' la frequenza. Vediamo 1 kHz. 91 microfarad 0,2. Andiamo in hold. Accendiamo.
99 microfarad, 0,25. In questo caso l'SR è giusto, la capacità è un po' più alta. Proviamo questo grosso, che però lo proverei a una frequenza un po' più bassa. Questo è in 2200 microfarad. Proviamo a 120 Hz. Ok, metto in hold. (2082 con 0,11). La capacità più o meno è simile, l'SR è diverso, però bisognerebbe capire che frequenza fa la misura. Vediamo adesso un condensatore di piccola capacità. Questo è un condensatore da 15 pf. Condensatori di capacità così bassa si fa molta fatica a misurarli. Andiamo a vedere, qui mettiamo su condensatore. Abbiamo una capacità residua dei puntali, quindi se andiamo a misurare 15 pf più 12 si sommano, però possiamo fare l'azzeramento. Ok, a questo punto possiamo mettere il condensatore. (17 pf), questo qui è un 15, quindi ci siamo. Però per condensatori così piccoli possiamo evitare tutte queste capacità parassite facendo la misura direttamente qua. Quindi togliamo i puntali e anche l'isolatore, rifacciamo l'azzeramento. Ok, mettiamo il condensatore ed ecco il suo valore, così è molto più preciso perché è collegato direttamente allo strumento senza tutte queste capacità parassite che vanno a influenzare la lettura. Vediamo se anche questo qui riesce a misurare il condensatore. Qui siamo a 1 kHz, anche qui siamo a 1 kHz, abbiamo una capacità parassita. Proviamo a fare l'azzeramento. Eccolo qui, mi misura 12 pf, ma con questi cavi qui è molto difficile, con questo cavetto qui, fare questa misura. Bisognerebbe farla molto vicino qua o farlo anche a 4 fili da questa parte. Vediamo adesso le induttanze. Questa è un'induttanza marcata un K, che sarebbe 1000 microhenry, che corrisponde a 1 millihenry. Andiamo sulla misura delle induttanze, quindi L. Un millihenry, perfetto. Vediamo gli altri parametri. Q. Questa qui è la reattanza induttiva, che si misura in ohm, che è contraria a quella del condensatore, ovvero aumentando la frequenza aumenta la resistenza, diminuendo la frequenza il valore di resistenza diminuisce. Rimettiamo a 1 kHz, quindi a 1 kg la reattanza induttiva è 6 ohm. Poi abbiamo lo sfasamento, che è 27 gradi, tensione corrente come abbiamo visto nei condensatori, la resistenza ohmica dall'avvolgimento dall'induttanza. Delle induttanze e dei condensatori possiamo anche andare a misurarne l'impedenza, che è la Z, che non abbiamo visto prima nel condensatore, però il concetto è uguale. Sopra abbiamo l'impedenza, che sono 13 ohm. ZS vuol dire che sta facendo la misura in serie dentro. Possiamo forzarlo andando manualmente qui su model, freccia in su, serie e parallelo, diventa ZP. In alcuni casi non cambia nulla. Io lo lascerei in automatico, così lo strumento di conseguenza si configura, perché dipende se il valore è basso o alto, è meglio farlo in serie o in parallelo. Andiamo a misurare un'induttanza di un altro valore. Questo è 390 microhenry. Questa è la sua impedenza. Andiamo su auto, ha riconosciuto che è un'induttanza, 384 microhenry, quindi anche se vado su L, 384 microhenry. E anche qui abbiamo tutti i valori, Q, X, il θ, la resistenza. Proviamo un altro valore. Questo è un po' critico perché ha poche spire, infatti sono pochi millihenry, sono 7 microhenry. Abbiamo 8,6 microhenry con una resistenza molto molto bassa. Anche qui, cambiando la frequenza, i valori
D, Q e X cambiano. Proviamo. 100 kHz e 5 ohm e 100 Hz è un cortocircuito. Andiamo a vedere l'impedenza, è praticamente vicino allo 0 ohm. Quindi diciamo i componenti li abbiamo visti un po' tutti, tutte le funzioni le abbiamo viste, ci manca solo di vedere come si fa l'aggiornamento del firmware. Bisogna partire da spenti, accendere tenendo premuto questo tasto, così, passa in USB boot, si collega il computer tramite il suo cavetto alla porta USB-C, il computer vedrà questo strumento come se fosse una pennetta USB, quindi un driver vuoto. In questo driver ci dobbiamo copiare il file del firmware e lui in automatico effettuerà l'aggiornamento. La versione del firmware, come abbiamo già visto prima, tenendo premuto questo tasto qui in alto, se usciranno nuove versioni potremo aggiornare facilmente lo strumento come abbiamo visto. C'è la possibilità anche di leggere i valori tramite PC, bisogna trovare il software adatto. Mi sembra che c'è un software della National che funziona, però devo ancora fare le prove. Andiamo adesso alle conclusioni. Siamo giunti al termine di questo video, abbiamo un po' visto tutto quello che sono le sue funzionalità, diciamo ottime dal mio punto di vista. A livello hobbistico, qui nel mio laboratorio di casa va benissimo, chiaramente in azienda si hanno prodotti più professionali, ma a livello hobbistico, diciamo, come si dice in gergo, è tanta roba. Spero che questo video ti sia stato utile, qui sotto in descrizione trovi il link di dove l'ho acquistato e il link delle altre cose che ti ho fatto vedere. E noi ci vediamo, sentiamo al prossimo video. Ciao!